5, 4, 3, 2, 1, via! 5, 4, 3, 2, 1, via! E tieni la destra sul dosso, in 4 sinistra lunga apre su 60, in 6 sinistra su crinale, 2 destra stringe non tagliare, in 3 sinistra lunga. In 4 destra su crinale dosso, e tieni la sinistra su crinale con salto, in 4 destra, 60. 5 sinistra lunga stringe 3, tieni la destra su salto, in 3 sinistra lunga apre su crinale, e tieni la destra in 4 sinistra su crinale. 30 su dosso, in 4 sinistra lunga, tieni la destra su 30. 5 sinistra, 5 destra su dossi, 5 sinistra su salto, in 5 destra lunga apre su crinale, campanatura negativa. 5 sinistra, in 4 sinistra lunga su crinale, 50. 3 sinistra, stringe su crinale, non tagliare, in 6 destra, in 6 sinistra attraverso cancello stretto. 30 4 sinistra su crinale, in 4 destra stringe su crinale e nel cancello. 5 sinistra su crinale, in 5 destra su salto. 5, 4, 3, 2, 1, via! 50 3 destra su crinale lunga, stringe, in 4 sinistra stringe, angolo retto sinistra, tieni la destra su 60. 2 sinistra su crinale, stringe. In 3 destra su crinale, in 5 sinistra, e 2 destra lunga stringe su crinale, in 3 sinistra. E tieni la destra sul dosso, in 4 sinistra lunga apre su 60. In 6 sinistra su crinale, 2 destra stringe, non tagliare, in 3 sinistra lunga. In 4 destra su crinale, dosso, e tieni la sinistra su crinale con salto, in 4 destra, 60. 5 sinistra lunga, stringe 3. Tieni la destra su salto, in 3 sinistra lunga, apre su crinale, e tieni la destra in 4 sinistra su crinale. 30 su dosso, in 4 sinistra lunga, tieni la destra su 30. 5 sinistra, 5 destra su dosso, 5 sinistra su salto, 5 destra lunga, apre su crinale, campanatura negativa. In 4 sinistra lunga su crinale, 50. 3 sinistra, stringe su crinale, non tagliare, in 6 destra, in 6 sinistra attraverso cancello stretto. 30, 4 sinistra su crinale, in 4 destra, stringe su crinale, e nel cancello. 5 sinistra su crinale, in 5 destra su salto, in 3 sinistra lunga. 30, 4 sinistra lunga su crinale, in 5 destra su crinale. In 4 sinistra, in 4 destra su salto, in 6 sinistra, 170 su dosso, 5 sinistra, in 4 destra, stai all'interno su crinale, con salto. In 4 sinistra, apre su crinale, tieni la sinistra su 80. 4 destra lunga, stringe 3, non tagliare. Tieni la sinistra su 30, 4 destra su dosso, in rallenta 4 sinistra attraverso tronchi, 30 angolo retto sinistra. 30. 4 destra, apre su crinale lunga, stringe tornate a destra, in 6 sinistra su crinale. Tieni la destra su 60, 3 destra, apre su crinale, campanatura negativa. 6 destra su crinale, e angolo retto destra nel cancello, 60. Crinale, in 5 destra su salto. In 3 sinistra lunga, stringe su crinale. In 5 destra lunga, stringe. In 5 sinistra, in 2 destra lunga, stringe. In 4 sinistra, apre su crinale. 50, 50, su crinale. 5 sinistra, 60. Non tagliare, 3 sinistra lunga. In 5 destra su crinale, tronchi. 80, 4 sinistra. In 5 sinistra, 4 sinistra, stringe su crinale. 80, su dossi. 4 sinistra lunga, stringe su crinale. In 2 destra, su crinale lunga, apre. In 4 destra, su crinale. In rallenta, 3 sinistra lunga, stringe. Angolo retto sinistra, visto, salita. Tieni la destra su 50. 5 destra su grande crinale. In 6 sinistra lunga, stringe 3, stringe. Salto, in 2 destra, stringe. In 3 sinistra, stringe su crinale. In 4 destra, in 4 sinistra. In 2 destra, stringe. In 4 sinistra, 5 destra. Tieni la sinistra su dosso, crinale, stringe. Rallenta, tieni la sinistra su 80. Dopo l'incrocio, angolo retto, destra. In 3 sinistra, apre su crinale. In 4 destra, lunga, su crinale. In 3 sinistra, su crinale. 30, tornate a destra. In 4 sinistra, lunga, su crinale, stringe. 100, indossi. Non tagliare. 6 sinistra su salto. Tieni la destra su 30. 6 sinistra, lunga, stringe 2, stringe. 30 su crinale, indosso. 80. 6 sinistra su crinale dopo l'incrocio. 40. 6 sinistra su grande salto. 80. Tieni il centro su crinale, salto. Rallenta, 30. 6 sinistra in tornante aperto a destra. 50. 5 sinistra su crinale. 50. 3 sinistra su crinale, stringe. Non tagliare. In 4 destra, lunga, apre. Rallenta, 30. 4 destra, lunga, in tornante sinistra. 80. 6 sinistra, 30. Tieni il centro su crinale. 50. 4 destra su crinale, dosso. 100. 6 destra. 80. 60. Finale. In 5 destra, lunga, stringe nel cancello. E guado, salto. 100. Tornate stretto a destra. In 1 sinistra, lunga. Apre 2, lunga. 60. 4 destra, stringe su salto. Apre lunga, stringe salto. 60. In 4 destra, stringe attraverso guado. E 2 destra, lunga, stringe nel cancello su crinale. 60. 5 sinistra. Apre 50. 6 destra, su crinale. 60. Sontraguardo. 4 sinistra, lunga. Apre su crinale. Allo stop. Mi è sembrata buona, ma controlliamo i risultati. Apre su crinale. Apre su crinale. Apre su crinale. Apre su crinale.